Claudi Cante guardo il cielo Claudi Cante guardo il cielo Chi altro lo fa? E perché trovai questa strada? Dal dolore nasce la preghiera Dalla disperazione giunge l'aiuto Le difficoltà fortificano Si eleva lo spirito Ah, dolce ironia Non riuscire a sopportare il proprio peso Eppure sentirlo così leggero Ed il sorriso è aperto su di un viso contratto Mentre le altre facciate Sono quietamente distese Ma cupe Altrui andatura incavata su se stessa Quando contrariamente Essa è accogliente verso il mondo Si sa Colui che è in alto Osserva il terreno Pur essendo vicino al luogo degli spiriti E chi sta in basso Ne è certamente più lontano Ma guardando giù Non si compie alcuna salita Guarda dove vai Io, Claudi Cante Guardo il cielo